Passi sbandati lungo il fiume, ad ispirar l'odore della notte, vago, solitaria, lungo ore vuote, Bramo di incontrarti sopra il ponte, per raccontarti della mia tristezza. Arriveranno ancora attimi gelidi d'inverno e nebbie saliranno d'altamigi ad imbrattare aurore d'acquerello nelle sere bianche di ghiaccio. Aspetterò ancora il tuo ritorno, poi mi alzerò e sarà un attimo, neppure il tempo per tremare e su dal fiume salzerà la bruma ad ingoiare tutto, anche l'assenza, anche il dolore. Grazie